Gagliato! Ma che fate? Io non mi fido di voi. Facciamo misura allo Svizzolo, che è di precisione. Vittemi, misura tu. Tanto che misura da pavano. Non c'è più speranza per nessuno quando zomparano. Non c'è più speranza per nessuno quando zomparano. Oh, Morito, ma tu che fai qui? Eh, Sor Marchese, sto a controllare. A controllare chi? Non stai di guardia? Eh, sì, ma ci ho messo tre paoli questa notte a gialla. Controllo che non fanno un pici. Ah, così fai tu. Invece di controllare i francesi, fai controllare la notte. Ma quali francesi, Sor Marchese? Qua da una settimana non succede più niente. Eh, non si può dire. Va bene che domani finiamo il turno. Ma ci zomparano. E tocca a lei, Sor Marchese, eh? No, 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 io zomparano per ultimo. Oh, fatemi l'arco. E non grattà. Dammi il cordello. Tagli, che me bussano la porta. Lui li mette pressa, che si sta concentrando. Porca zonza, fatemi passare. Ma che zomparano, vedi come cammino? Guardo! Chi fa là? Amici. Dimmi la parola d'ordine. Grillo del Marchese, sempre zompa. Chi zompa allegramente, bene campa. Do' sta il Marchese? Sta a far zompare i ranocchi. Ricominciamo, eh? Sor Marchese. Non vede nude, eh? Che dopo di un bacio ti faccio diventare una principessa tutta nuda, coi capelli biondi. Sor Marchese. Rancchietta mia. Che? Che vuoi? Diaretta, lasci stare. Che a Via de Panico sta zomparantra la nocchia. Sì. Svizzero, ezzaci tu. Misura bene. Io ho l'actun zaitun. Ce l'ho beccata, Sor Marchese. Sì. Faustina, eh? E no. Con chi? Un muretto riccio, che c'avrà vent'anni. Azzoppato il muro dietro e si è infilato dentro casa di Faustina. Si è infilato, eh? Dai, dai, ci è cascato. Però se li vuole beccare sul fatto, bisogna che partimo subito. Porca mignotta, li vorrebbe che ha sul fatto. Ma come faccio? Non posso lasciare la guarnigione. Sono il comandante, io. Andamici un'altra volta. Un'altra, come c'è stata una volta, ci ritornano. E no, eh? Quando le finisce il turno, quello non c'è più. Annacce. Che dici tu? Eh, io dico che chi si gratta la fronte ha le corna pronte, Sor Marchese. Ma che è sto il proverbio? Te lo sei inventata adesso. Capoposto! Sì, signor Marchese. Vieni in rapporto. Sempre in testa alla notte gialla, signor Marchese. Bene. Ma che cazzo stai a dire? Io mi devo assentare una mezz'ora. State allerta, in campana, apigli al mantello. Andiamo, ricciò. Andiamo, apri. Sì. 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 Sì.